Il Roso è venuto qui nel 92, dal 92 in poi siamo rimasti sempre insieme. In Italia è l'ultimo mulo ad aver svolto il servizio militare di leva. Iroso, 38 anni, grande vecchio del reparto Salmerie dell'Ana di Vittorio Veneto, a Treviso non sfilerà, ma la speranza degli alpini è che sia in forze per essere trasportato nel capoluogo e partecipare, anche se a distanza, alla dunata. La sua casa è a Cappella Maggiore. Ci parlo perché lui capisce, perché alla mattina quando noi veniamo qua per darla a mangiare si fa il nome di Iroso alza la testa e arriva subito in stalla per mangiare. Pensa un po' che intelligente che è. Questo è il movimento vivente e noi siamo innamorati di questi qua perché siamo sempre qua ogni giorno, mattina e sera, a dar da mangiare. Iroso è l'ultimo mulo militare riconosciuto in Italia, tuttora vivente, 39 anni. È un'icona che rappresenta il profondo rispetto che gli alpini hanno per questi animali, anche perché incarna le sofferenze che questi animali hanno condiviso con i nostri nonni nell'ambito degli eventi bellici della nostra storia. Lui ha un'età equivalente a quella nostra umana dai 115 a 120 anni. Ciò evidentemente necessita il massimo rispetto, soprattutto per anche ciò che rappresenta per la storia e la memoria, per cui lo dobbiamo trattare come si merita e per questo dobbiamo anche avere un percorso a lui privilegiato. A salvarlo dal macello nel 1993 l'alpino imprenditore Tony De Luca. A dire figlio è una parola, però è il mio patrimonio. Tutti i giorni è là, lo chiamo, quando mi vede passare frigna e è bello, non vorrei mai che morisse. E se gli si chiede se Iroso riuscirà a prendere parte alla dunata si commuove. Non lo so. Scusa. Poi respira profondamente e conclude. Speriamo che a Treviso, vediamo gli ultimi giorni, faccio venire qua un veterinario, non mi accontento di uno, faccio venire un altro, se ce la fa andare a Treviso. Perché questo è importante, perché non vorrei che sia Treviso l'ultima meta per il Roso. Il Roso deve ritornare a casa e andare avanti ancora.